Sì, ma non è che a quest'anno che esce un po' la città? Ah, è vero! E quando esce un po' la città? Ma come si esce un po' la città? Prima di tagliare! Sì, ci stai facendo! Sì, ci stai facendo! Sì, ci stai facendo un po' la città! E' chiaro dire! Il posto libero di questo disolore!